alla fine della baldoria c'era nell'aria un silenzio strano. Qualcuno parlava con meno boria e qualcun altro ruggiva piano. Alle sfilate degli stilisti si trasgrediva con meno allegria ed in quei visi sazi e stravisti pulsava un'ombra di malattia. Un artigiano di scoop forzati disse che Weimar già si scorgeva e fra biscotti sponsorizzati vide un anchorman che piangeva. E poi la nebbia discesa a banchi ed il barometro segnò tempesta. Ci risvegliammo più vecchi e stanchi, amari in bocca, cerchio alla testa. Il mercoledì delle ceneri ci confessarono bene o male che la festa era ormai finita, ormai lontano il carnevale, e proclamarono penitenza e in giro andarono col cilicio ruttando austeri, ci vuol pazienza, sempre adelante ma con curisio, e fecero voti con faccia scaltra a Nostra Signora dell'ipocrisia, perché una mano lavasse l'altra, tutti colpevoli e così sia. E minacciosi d'un po' pregando, incenso sparsero al loro Dio, sempre indagando, sempre cercando il responsabile, non certo io. La domenica di mezza quaresima fu processione di eteri di Stato, dai puttanieri diversi pollici, dai furbi del che dato dato, ed echeggiarono tutte le sere come rintocchi schioccanti a morto, amen, mea culpa e miserere, ma neanche un cane che sia risorto. E i cavalieri di tigri a ore e i trombettieri senza ritegno, in avidarono un nuovo pudore, misero a luci d'un nuovo sdegno. Ci andò le prime con casto lusso e i quiz pagarono sobri milioni, e in pubblico si linciò il riflusso per farci ridiventare buoni. Così domenica dopo domenica fu una stagione davvero cupa. Quel lungo mese della Quaresima rise la iena, pullò la lupa. Stelle e comete d'alti prodigi facilitarono le conversioni. Mulini bianchi tornarono grigi, candidi agnelli, certi ex leoni. Soltanto i pochi che si incazzarono dissero che era l'usato passo fatto dai soliti che ci marciavano per poi rimetterlo sempre là in basso. Poi tutto tacque, vinse ragione, si placò il cielo, si pose il mare, solo qualcuno in resurrezione, piano in silenzio tornò a pensare.